Il discorso lo facevamo lì Il discorso lo facevamo lì Il discorso lo facevamo lì E io non lo metto più Ma ce ne devi prendere il sole Ma voglia prendere il sole lì Hai messo leggermente un po' il catalizzatore in più No, è che io rovvento E' un po' il sole No, è un grande peggio E' un po' il piano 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 Grazie a tutti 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 Grazie a tutti